Ti ringrazio Signore per mio padre e per mia madre, ti ringrazio per mio nonno, per mia nonna in linea paterna e in linea materna, ti ringrazio per gli altri antenati che non l'ho conosciuto, ti ringrazio perché attraverso loro mi hai dato la vita ed io sono qui, sulla terra, per loro, io porto il loro sangue nelle mie vene, grazie, oh Dio che mi hai dato la vita, ti ringrazio e sono riconoscente ai miei progenitori perché se loro non avessero obbedito al tuo comando io non esisterei, non ti lo darei in questo momento qui davanti al portare. Grazie, oh Signore. Grazie. Grazie. Grazie.